Per l'occasione abbiamo smobilitato un grande poeta del passato, il famoso Dante Alighieri. Abbiamo smobilitato perché noi comunque facciamo riferimento a un certo tipo di cultura e di società a cui. E per l'occasione abbiamo scritto, abbiamo rivisitato l'inferno della Divina Commedia. E io spero che apprezziate, perché è un nostro atto d'amore, parlo al plurale perché sono tanti, è un nostro atto d'amore verso il Parco della Madonnetta. Nel mezzo del cammin di nostra vita ci ritrovammo a Madonnetta a Ciglia, che la diritta via era smarita. Aio, quanto a dir qual era e cosa dura e sta serva servaggia e aspra e forte, car comune di Roma gli fa tanta paura. Tant'è sto parco che c'è piombò in sorte, ma per trattar del ben chi vi trovai dirò dell'altre cose chi vo scorte. Io mica lo so come c'entrai, il Tom Tom s'era ingrippato al punto che la Colombo d'un tratto abbandonai, ma poi che fui ai molaioli giunto là dove si estruciva quella valle che m'aveva desollazzo il core punto, guardai sto parco e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Quale visione, quale bellezza, qual meraviglia in cotanto prato, una marea di gente che rideva, correva, giocava lato a lato, chi la carrozzina già spigneva e chi si arrivava col gelato, e il nonno un po' ombriaco che dormiva, un frugolo de fango inzaccherato, una vecchia col ventaglio che s'apriva, una zia che il nipotino gli è scappato, gente infogliata coi pattini a rotelle con libro in mano, e questa è cosa rara, tutta impegnata a numerare le stelle fregandosene de tutta la caciara, gente che correva appresso ai cani sperando non cagassero là in mezzo cani de razza, cani elefanti oppure nani e altri animali che adesso non me avvezzo, pischelli che tiravano al pallone tra un ciuffo e un altro, tra una pianta e un fiore. Ho visto pure due che si baciavano ed è allora che mi si è stretto il cuore. Questi sono matti, ho pensato io. Se sono dimenticati dove stiamo, in Italia, a Roma, santi Dio, a Roma non si può essere contenti di sgambettare in un prato belli belli, a Roma devi star in fila tutto il giorno, a bestemmiare dentro le macchine, ai caselli, a Roma devi da sempre da bozza, devi star zitto, pure se c'hai ragione. Chi se ne frega se c'è un po' di fretta, devi aspettare il trenino per due ore, devi fare slalom tra sacchi di monnezza che qualche cittadino probo ti ha lasciato come regalo, una gentilezza per ricordarti dov'è che tu sei nato. A Roma poi solo rosicà si te s'allaga casa con una spruzzata, si te preso un corpo sulla strada e l'ambulanza non è mai arrivata. A Roma devi essere preparato a saltare le buche con destrezza e se per caso ci resti sfracassato poi solo piagne, è una certezza. A Roma vince solo il sor mattone, vuoi fare lo scempio? Dai, che c'è posto, magari sradichiamo quel pratone e ci famo due palazzi, tosto tosto.
vai costruì, basta che paghi. Tanto al comune sono tutti molto bravi. Una palafitta, un hotel, uno zoo per draghi. Chi se ne fotte, firma sta assegno e parti con gli scavi. Chi se ne accorge, tanto che non serve un cacchio. I romani sono tutti pecoroni. Gli dai la Champions, una costola d'abbacchio. Stanno felici e non rompono i coglioni. Se sei onorevole, c'hai casa al Colosseo. Se sei un poraccio, sei bello che fregato. Se sei straricco, c'hai il tappeto rosso. Se c'hai una lira, sei già condannato. Se sei mafioso, ti fanno i complimenti, ti stringono la mano, ti chiamano signore. Se non sei nessuno, ti tocca sputare i denti ogni volta che ti schiacciano il testone. Se sei onesto, stai bene dove stai, a pettinare le bambole in cantina. Se sei furbetto, invece, lode a te, che ci hai capito tutto dalla vita. Se sei da solo, poi, non ne parliamo, non conti niente, sei come la monnezza. A te te giriamo e te rigiriamo, finché non crepi, sei morto ma in allegrezza. E guai a te se ti ripii un prato. Guai a te, se lo tieni bene, guai a te, ci fai giocare la gente. Te inventi mille e mille iniziative per scallare i cori e rispettare l'ambiente. Guai a te se sei amico dell'amichi, se non srotoli la lingua a chi che sia, se non tratti tutti a pizze e fighi e non t'associ alla rapineria. Guai a te se cominci a fatte i cacchi loro, a denunciarli per i loro mille abusi, te si chiudono le porte tutto intorno a te e a quell'altri quattro illusi. Guai a te se pensi a un altro mondo, de gente che s'aiuta e si disprezza e che se sveglia dopo un lungo sonno, alza la testa, si muove e non si spezza. Un mondo che è già qua, a quanto pare, cormo dei cormi, è già presente e vivo, un mondo che spaventa il sor compare, che per speculare è sempre recidivo. Un mondo senza capi e caporioni, senza potenti che magnan solo a scrocco, ma umani, intelligenti e paciocconi, come ha voluto essere sor Ciabocco. E se c'è uno che si sta a fare il mazzo per riportare le cose al loro posto, tocca aiutarlo, che mica è pazzo. Tocca aiutarlo e salvarlo ad ogni costo. Specie se ci mette la faccia sua, se si nasconde come fanno tanti, se si danna per lasciare una traccia e non fa se stritolata ai trafficanti, che sti signori affamati de potere non c'hanno altro in testa, state certi, che fa li sordi godere, stragodere, lasciandosi dietro una stesa dei deserti. E invece noi miseri mortali, pensiamo che sto mondo è un po' di tutti, degli impiegati, dei fruttaroli, i manovali, di quelli belli e pure degli brutti, dei casalinghe, dei ragazzini, di chi c'ha niente e gira col caretto, degli disoccupati, gli autisti, gli spazzini, dei pensionati e dei senza tetto. Dei cani, ecco, dei cani, dell'asini, dei pappagalli, l'alberi di limone e li banani, le margherite, signore margherite, li sorci e li cavalli, e paperelle e li gabbiani. Il mondo può essere grande come un prato, come sto prato qua, che è tanto bello. Basta che nessuno sia cacciato, basta che ogni persona sia un fratello. E un mondo così, signori miei, no, non c'ha prezzo, non si può comprare e vendere a piacimento, non si tratta la gente col disprezzo, non si spiana dappertutto col cemento. Lasciate perdere, state a sentire, lasciate stare, che quando si passa da amici, lo diciamo, e se proprio volete insiste e incarognà, sappiate che da qui non ce n'andiamo.